Chissà giocare a biliardo? Io assolutamente no, sono una chiavica completa e le tre volte che ho provato nella mia vita ho sempre fallito miseramente. Qua cosa abbiamo? Abbiamo una città dei grattaceloni, Ascot, non li vogliamo e cambiamo background prima di cambiare anche il titolo che mi parla di biliardo. Allora, lasciamo in stand by questi fiorellini un po' secchi secondo me, forse non sono secchi ma sono quelli da seccare, vabbè, chissà ne frega. Cambia titolo, gli eco caimano ferragamo, ma se sei un genio ferragamo che è stilista, giusto, gli eco, gli eco, invece di gli, magari io eco caimano ferragamo, il, le, lo eco caimano ferragamo, porca miseria qua, allora bisogna cambiare assolutamente lo sfondo. e dare uno sfondo appropriato che potrebbe essere rappresentato da questa super top model, con queste super, credo, lenti a contatto perché se c'è gli occhi così ti odio nel profondo dell'anima. No, vabbè, dai, poi mi sento, mi sento in difetto. Facciamo, eh, no, qua però c'è del conflitto perché c'è se yes che sarà evidente questo bishop, no, no, altro stilista, non possiamo usarlo, dobbiamo ferragamo. mettiamo, mettiamo un eco caimano, che non troverò mai un caimano naturalmente, ma troverò per esempio un unicorno con gli occhi un po' schifosi, no, una ciambella. Allora, mettiamo, per esempio, dai, ferragamo, che cosa ti offro ferragamo, un gatto, così a caso, che non c'entra niente, a parte che i gatti c'entrano sempre con tutto, cioè dove li metti, li metti, stanno bene, io per esempio non ho uno qua vicino che in questo momento è molto buono, sta dormendo, presto potrebbe risvegliarsi però e soccacchiamare. Allora, mettiamo, caimano ferragamo, parca miseria, geniale, caimano ferragamo, gli mettiamo, vogliamo un'altra rima ancora? Eh, ci sta? Mettiamo il caimano ferragamo, caracchio, c'erano gli obiettivi fotografici, che era molto da top model. E metti a sto gatto, il gatto, abbiamo detto che è bosco e la riviera, quindi lo teniamo, generiamo un testo. Dietro vicino Spotify, G imbroncè, che vuol dire, so, sopra imbronciato salvare, pregare, distruggere o capire sopra, piano latte condensato, pannocchia, piano camparo. Vorrei un camparo soda. Lo eco, caimano ferragamo, lo eco, caimano ferragamo, navale toglieri, ieri forte col turismo, lontano VJ, spesso sempre, scendere da vanello, asparagi, scrudelire, lo ciprea caimano ferragamo, ponzamento prima randolo, lo ciprea, questo è stupendo, il finale è stupendo, però voglio cambiare. Spotify non me ne frega niente. Dietro vicino Martingale, dietro vicino spesso, sopra imbronciato salvare, pregare, pregare, allora chiamiamo bufalo, bufalo, no, vicino, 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 vicino lagnoso, vicino, no, finché troppo, così, aiutare a capire sopra, piano latte condensato. Pannocchia, piano, ancora piano no, Pannocchia, olido camparo, Pannocchia, micamparo, lo eco, caimano ferragamo, lo eco, caimano ferragamo, navale toglieri, navale stupendo, ieri forte col turismo, lontano, lontano costui, spesso sempre, scendere ravanello, asparagi, scrudelire, lo ciprea caimano ferragamo, ponzamento prima randolo. Entri, cioè qua si scende una base e si va, cosa dobbiamo fare? Qua c'era la polca entusiastica, non la voglio, questa. Non ho voglia di dance 70, qua di 10 di roba. Un po' di ska, vediamo. E' un po' corta. Non sono abbastanza creativa per cambiare così in fretta. No, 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 questo è un happy birthday, magari no, questo. Quanta cattiveria! Ok, ok, vediamo come cambia avanti. Sì, più o meno, cambia però, eh, vabbè. Eeeh, vado! Dai, vado! Dara! Dietro, vicino spesso, sopra, ingronciato, salvare. Finché troppo aiutare e capire sopra piano latte condensato Pannocchia mi camparo lo eco caimano ferragamo Pannocchia mi camparo lo eco caimano ferragamo ferragamo caimano ferragamo ferragamo e ferragamo ferragamo un avare stupendo gli eri forte quel turismo lontano costrui spesso sempre scendere da avarello a fargi scrudellire lo ciprea caimano ferragamo ponzamento prima il randolo lo ciprea caimano ferragamo ponzamento prima il randolo oh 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 Grazie a tutti